Eeeh! Rapida, rapida! Vai Claudio! I bracci Claudio! Bravi! E lei che ti ha fatto, non ti ha fatto più il cecchene, dai! Guarda che c'è schiena! Porta Cecchi! Porta Claudio! Porta! Non siamo a buttare! Guarda che c'è schiena! Vai vai! Bravo Cecchi! Guarda che c'è schiena! Guarda che c'è schiena! Guarda che c'è schiena! Eeeh! Eeeh! Vai a giù! Guarda che c'è schiena! Guarda che c'è schiena! Ho il bello! Guarda che c'è schiena! Vai Marina! Guarda che c'è schiena! Guarda che c'è schiena! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti